chiamo Arcobaleno. Sono un cavallo di razza belga, età 17 anni, professione quadrupede da traino. Sono vecchiotto, ma ancora saldo sulle gambe. Anselmo, il mio padrone mi barba con cura. Fai piano, Anselmo, che mi tiri la criniera. Chissà dove si va oggi. Lo studente. Che bravo, saluta tuo papà. È ancora inquieto per il bel 4 che hai preso a scuola ieri. E ora vuoi il pacchetto? È lui Merlo che te lo dà. 4 scappaccioni ti darei io. Vai, Tommaso, vai, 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 che fai tardi a scuola. Ciao, ciao, ciao. E studia. Tu che puoi. Eccola quell'altra, tua sorella. Ha sempre i minuti contati al mattino quando vai in fabbrica. Sta attenta su quelle due ruote. Vai adagio, guarda attorno e non stancarti. Hai 8 ore di lavoro che ti attendono. Brava donna la padrona. Beh, però anche lei sempre di corsa. Vai adagio con quel secchio. Sollevalo un po', ti prego. Non vedi che non ci arrivo. Grazie, ora sto meglio. Mi ha rinfrescato l'umore. Signori, si parte. Oggi abbiamo in ballo un piccolo trasloco. Salga, salga, signor Anselmo. Sia pur comodo che a tirare ci penso io. È una parola, imboccare la strada. Guarda che roba, sembra una gara di velocità. Dove correranno poi tutti? Corrono, corrono al costo di rompersi l'osso del collo. Come diceva quel proverbio, chi va piano va sano. Ma chi ci vada più ai proverbi. Quando ero giovane io non c'era tutto questo traffico e i motori non ti rompevano le orecchie con questo fracasso. Si andava tranquillamente per la strada, un passo dopo l'altro, senza pericoli. Quando tornavamo su dal fiume, il mio padrone si sdraiava pancia in giù sul carro e si addormentava e lasciava che io me la sbrigassi. E io tiravo avanti. E mi arrangiavo senza tante preoccupazioni per il traffico. E poi di cavalli eravamo in diversi. Ci si trovava per strada. Eravamo un po' noi i padroni del traffico. Ora siamo rimasti in 3 o 4 in tutta la città. Siamo come bestie rare. Ora è il momento giusto. Via libera. Approfittiamone finché siamo in tempo. Chissà quanti cavalli ha quella macchina. Beve benzina per andare. Meglio il fieno però, eh. Via della Colomba. Due scommettere che hanno dedicato questa via alla Colomba. Colomba, che cavalla era quella ragazza. Eccoli i sassi delle vecchie strade. Sono duri però. Ho un ferro che mi fa male. Devo proprio aver perso un chiodo. Alt! Un incrocio. Dunque, qui via libera. Lì pure. Là nessuno. Possiamo andare. Quella, le 6:30. Impossibile! Campanaro, mettiamo a posto le lancette! Sei indietro di 3 ore! Su, da bravo! Ah,
Ora sì che va bene. Eccoci arrivati. Anselmo segnala che voltiamo prima che ci vengano addosso. Sembrano tutte uguali le case della città vecchia. Sono sul loggione le signore a contemplarmi. Mi guardano come se fossi una bestia rara. Se sapessero che mi dà un fastidio, parlano che chissà cosa hanno da raccontarsi. Sono in subbuglio perché la signora Tilde trasloca. Siamo qua appunto per lei. Speriamo che non abbia troppi mobili. Questo caldo che fa non ho molta voglia di scopare. Ma piano Anselmo, che anche tu non sei più tanto giovane, eh? Questo fieno non mi sembra di qualità tanto buona. Come mangerei volentieri un po' di erbetta fresca. Ma dove trovarla? Beato te, Micio, che non fai mai niente. Ma poi è tanto bello star lì tutto il giorno come un fannullone, eh? Ma tutti i gusti sono gusti. Fai piano, Anselmo, col letto della signora Tilde. È solo quello, poveretto. Con questi sforzi. Questa sera sarai pieno di dolori. Eccola, la signora Tilde. Tutto è caricato e possiamo andarcene. Ciao, Micio, animale senza professione. E te l'avevo detto io che avevo un ferro che non andava. Ora mi mettono a posto le zampe. Mi rimettono a nuovo. Sarò come un ballerino poi. E degli scherzi a parte, si sa proprio fare il maniscalco. Lui è pedicure dei cavalli. Non ha quella delicatezza che può sembrare, ma lavora bene. A volte mi fa un po' il solletico. Piano, portalo! Dopo la pulitina alle unghie, una bella raschiata e via i chiodi vecchi. Guarda quanti ferri, per tutti i gusti. Ma per me li fa su misura. Bravo, portalo! Ti raccomando che mi calcino a pennello. Non chiacchierare troppo, Bortolo. Guarda che mi scotti!
con quella lima mi fa il solletico. Bravo, bravo. Anche la sbarbatina ci voleva. Sei veramente un maniscalco coi fiocchi. E ora già che ci sei, dammela una bella lucidatina di zoccoli. E così sarò veramente rimesso a nuovo. Così lucido, sembra un monumento equestre. Finito il trasloco della signora Tilde, messe a posto le zampe. Rieccoci al lavoro. Buongiorno ragazzi, niente scuola oggi? Bel cavallo, vero? Un bel cavallo belga da tiro. Sì, signore, un cavallo di razza belga. Sono un oriundo. Glielo spieghi lei, signora maestra, dove vengo e di che razza sono. Anselmo deve badilare per caricarmi di sabbia. Beato te, fiume, che corri libero senza padrone, che vai a spasso tutto l'anno dal monte al mare. Bella vita, quella dell'acqua. Beh, però non è troppo da invidiare in fin dei conti. Quando la stringono in un tubo l'acqua o la strozzano in un canale, non sono mica rose e fiori. Per ogni cosa o essere a questo mondo c'è il pro e il contro. Credo proprio che non valga la pena di invidiare gli altri. Bisogna sempre accontentarsi di ciò che si è. Quando ero giovane, per esempio, sognavo di diventare un puledro da corsa. Scorazzavo tutto il giorno in lungo e in largo nel cortile della fattoria. Ero felice, eppure mi mancava qualche cosa. Invidiavo la stessa vita dei miei amici animali, del cane, che era più amico di me del padrone, del gallo, che era il re incontrastato del suo regno. Invidiavo il gatto fannullone e correvo. Forse rincorrevo un miraggio. Poi passarono gli anni, inesorabili come passa l'acqua del fiume. E conobbi la vita, imparai a lavorare, a tirare il carretto tutti i giorni. Ognuno di noi nella vita ha il suo carro da tirare. Beh, basta sapersi accontentare e prendere la vita come viene. Arrivederci, ragazzi.